Ehi ragazzi, come va? Io sono Feriniki E io sono Steph, e che sei Gigi a crema sport E iniziamo subito a salutare i nostri 6 eroi del giorno Che per oggi sono Cat Lady, Paolo, Luca e Caterina Luca e KittyLiveGG Ciao ragazzi Grazie mille per la condivisione E siamo pronti ad evolverci, sei felice? Oh yes, sono felicissimo Non vedo l'ora di andare nella terra ferma Sono davvero davvero felice Abbiamo un problema Che succede? Mi è scomparso l'indicatore del mouse Vedi che non ce l'ho Come è possibile? Non lo so Quindi non ci possiamo evolvere Esatto Rimaniamo qua nel nostro liquido A farci picchiare da questi mostriciattoli Ok, ci siamo Ho risolto tutti i nostri problemi Guarda, qua c'è la storia di Stereniki Dalla prima generazione fino alla quarta Mi sto per commuovere Mi sto per commuovere dalla bellezza di questa evoluzione Ma è minuscola, non c'è nulla ancora Sarà bello vederlo quando andremo molto più avanti Guarda qua, era ancora un esserino così brutto e piccolo E guarda adesso È un'arma letale che può sterminare tutto Ma che porta pace e amore Anche se ha la potenza di distruggere Oggi sei proprio infagatissimo Cioè non vedi l'ora di far evolvere il nostro Stereniki Esatto Abbiamo capito Quindi iniziamo subito Iniziamo subito Guarda che carino Guardalo Sta andando verso l'alto perché deve spuccare in superficie E certo E ci siamo E siamo pronti Spero che lo faremo carino Perché ho davvero paura Anche io ho paura di ciò che creeremo Prima di tutto dobbiamo scegliere le nostre gambine Le gambe che sono la cosa più importante per andare nella terraferma Esatto Abbiamo Muscosauro Abbiamo Fatella E abbiamo Spolpacino Spolpacino solo perché Spolpacino Io lo voglio come nickname in tutti i videogiochi Perché è bellissimo Ma ti viene voglia di morderle Ti viene voglia di mordicchiarle Perché sono troppo troppo carine Oh che bellissimo Eccolo qua Nei commenti ci hanno fatto una proposta Ok Ci hanno proposto di essere onnivori Quindi mangiare sia carne che frutta In modo da andare diciamo un pochettino D'accordo Esatto Una via di mezzo tramette Pensi che possa succedere nella vita Che io e te andiamo d'accordo Quella è impossibile Quella è impossibile Perché sono l'energia Perdonateci Io non ho parole per quello che abbiamo creato Io lo trovo carino Ti piace? Ti piace? Sì Io lo trovo carino Sinceramente guardalo C'è quella propostitina con quegli occhietti Fa un po' paura con quegli occhi Io non vorrei dire Vabbè almeno magari incutiamo timore nelle altre specie Ma dobbiamo essere carini per fare la pace Quindi questa cosa non va benissimo Dobbiamo scegliere il colore Allora gli cambiamo colore Eh sì E dai così arancione non mi piace più in questa forma Io pensavo a una roba del genere Un celestino Un celestino dici? Guarda che dici? Uè carino però di questo colore Vero? Sì mi piace Va bene? Mi piace Ho provato Ho provato Siamo sicuri prontissimi Prontissimi a partire? Sì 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 Non sono troppo convinta della forma Ma vabbè noi abbiamo avvertito purtroppo Che fai? Sta andando in superficie assieme a lui Sì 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 va insieme a lui Non mi mandare via Pensavo fosse l'occasione per mandarti via No hai sbagliato il tempismo Non è andata così Conte bellino guardalo Vuoi vedere? Niam niam È troppo carino come mangia con la provoscide È troppo troppo carino Vedi nella sua bruttezza siamo riusciti a farlo carino C'è un cadavere? Dai almeno quelli morti li prendono No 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 Perché si inizia a mangiare carne Diventa subito più cattivo Non l'ho mangiato Tu lo mangi un altro Meglio preferisco Preferisco lasciare il cibo Oddio ragazzi Oddio che bellini Ma che cavolo sei? No sono troppo bellini Ma insomma è una lumaca Che copriano le spine in alto E gli occhi storpi Vabbè proviamo Ciao Che carino Ma è troppo bellino di faccia Con questa cosettina Dobbiamo davvero avere alleato questa cosa Bella questa bocca Lungolotto Bella questa bocca cattivissima Ci migliora il canto a tre Questo è buono Questo per farsi amici è molto buono Vuoi diventare un cantante? Sì Un Stereniki cantante Ok Sentimi Ti è piaciuto? No Basta Allora Hai già spaventato tutti col tuo rap Non spaventare tutti col tuo canto Ma volevo far vedere proprio che so Sia il rappare che fare canto lirico Capito? Sì Sì Guarda Infatti lavori a teatro tutti i giorni Eh sì Di notte Fai a mangiare molti Guarda Smetti Uh lo stamocchio Bellissimo e famosissimo Stamocchio Non è a zecchi in mezzo Scusami sono mi strani Uh questi Salve Struzzo Cosa cavolo sei? Perché hai solo una gamba? Aspetta cosa succede? Ci stiamo evolvendo signori Come ci stiamo evolvendo? Sì Stiamo diventando un po' più grandi Credo Guarda il nostro cervellino È il nostro cervello che si evolve Eh ora sì Prima era una brisola Adesso è una noce Esatto Ok guarda Il cervello è cresciuto Aumentando l'intelligenza Immosto ai primi porti Verso lo stadio senziente Perfetto Non volevamo sentire altro Vedi? Pace e amore Portano intelligenza Assolutamente Adesso sai cosa possiamo fare? I gruppi Per andare in giro Con i nostri Alleati Oddio Chi scegli? Questi o gli altri? Io preferisco gli altri Perché erano più bellini Nessuno dei due Cioè non hanno niente per attaccare Neanche una bocca per attaccare Che ce ne facciamo? Eh per far sembrare Che ce ne facciamo? Che siamo in tanti Capito? Comunque in cotidio Terrore anche così Secondo me Ma non è vero Cioè quelli la fanno ridere Uno striscia questa saltella Cioè ti guardano i nemici Guarda Loro secondo me sono già più cattivi Cosa sta succedendo? Perché si sono messi a ballare scatenati? Non lo so Ciao è giunta al tuo gruppo Una nuova creatura Caccia, canta o balla per i prati Dai l'esempio E gli altri ti seguiranno Eh? Io questa cosa di cacciare O cantare e ballare Non la capisco Eh sì Diciamo che sono esponenti Un po' troppo diversi Però a me cantare e ballare piace Farò un musical con questi Come si chiamano loro? I burpi Bellini Andiamo Guarda come ci segue Bellino È troppo È carino come ci seguono Questa cosa del gruppo Mi piace un sacco Perché almeno ti puoi portare in giro Questi sembrano cattivissimi Questi sono i Krug Per conquistare i Krug Ci serve Qualcosa di migliore Ci serve un canto migliore Diciamo che abbiamo bisogno di migliorare col canto Noi passiamo qua vicino Aspetta Allora Questi sono cattivi Allora Io mi prendo i frammenti Non voglio guai Non voglio guai Mi prendo i frammenti E me ne vado Ok Sono davvero cattivi Guarda come ti guardano Questi sono pronti ad attaccare Guardali Dobbiamo ringhiare Guardali Ok Master mia Amolite No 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 Ce l'ho picchiato Scappo Lo stai lasciando morire Sì Ma sei una bruttissima persona Eh no no scappa con noi Ci sta seguendo Ci sta seguendo Dovrebbe essere tutto a posto Vieni Ma poverino Continua a correre No sono troppo Sono il doppio di noi Non me la sento di picchiarli Sinceramente Vedi perché dobbiamo essere più cattivi Perché altrimenti questi ci stermiano Cos'è questa cosa E questi Ma dai ma è la fiera degli strambi Oddio ci seguono ancora Parliamo noi Parliamo noi Davvero Parliamo noi Ma dai ma guardalo Cos'ha in testa poi Ma lei È morto Sì È morto Per colpa tua Esatto Per una volta non sono stato io Vedi professi pace e amore E poi fai morire il nostro alleato Amico Mangiatelo Scusami No Vedi che hanno un cappellino in testa Allora Sì Secondo me ci Infatti non so che si sono messi sopra l'occhio Secondo me ci Dicevo Ma che cavolo hanno pensato Dai Poverini Dicevo che ci conviene forse mica Qualche specie un po' più minacciosa Perché ho visto che quelli cattivi Sono realmente cattivi Esatto E ci hanno picchiato per bene No a noi non hanno toccato Abbiamo sacrificato il compagno No no Un morso ce l'hanno dato Ci hanno morsicchiato un pochettino il sederino È stato un po' doloroso Per scappare abbiamo sacrificato il nostro compagno poverino Mi dispiace tantissimo Paci amore Noi siamo pacifici Non abbiamo ossa corazzate Uh Bello forse questo Eh sì Allora torniamo a casa E mi sa che ci evolviamo Perché abbiamo trovato quella bocca Che ci dava tre di canto Secondo me con un canto Che cavolo sta arrivando Stanno amoreggiando Lascieli No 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 ma li hai visti questi? Aspetta chi sono? Cosa sono? Ci hanno la testa gigante Ma sono troppo carini Guarda quello piccolo che bellino Abbiamo lo stemocchio Non mi piacciono questi occhi strani Nienche a me Stanno di mosca Non mi piacciono Di mosca bravissima Poi l'accello che non mi piace molto Abbiamo però le orecchie Ci mettiamo delle orecchie? Le orecchie Ma aspetta con gli occhi così non hanno molto senso Vedi dove le metti? E allora visto che la più forte che abbiamo trovato è per il canto Per ora ci facciamo alleati e poi li attacchiamo Ok No Ha senso così Vedi che mi dice anche Oh mio dio È bruttino però Un cinghiale è diventato Un cinghiale Con gli occhi la mosca Con gli occhi No gli occhi non lo so Da che cosa sono? Da coleottero Eh può essere Le braccia evitiamo Perché con quattro zampe ci manca solo avere anche delle braccia Per favore Direi che magari aspettiamo la prossima fase Perché è davvero brutto Esatto Ma questi sono i piedi diversi Sì possiamo cambiarci i piedi Li cambiamo C'è qualche piede carino? No ma che schifo Fa impressione Fa impressione Questa Questa dai Sì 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 È carino È carino Possiamo fare anche i ballerini da ora in poi Scherziamo Bellissimo Guarda che bellino A parte la bocca Sì è davvero carino Preferivo la proboscide comunque Questa la pallamazza la vuoi? Nella coda Nella coda Guarda È questa sì Questo è figo eh Vedi Vedi mi divide il ragione Un po' più grande Un po' più grande O doppio No un po' più È figo eh Doppio è figo Un po' più grande però Un po' più Ok Ok No di meno Di meno così Così Per essere più minacciosi Guarda Bello Bello mi piace Abbiamo creato un mostro Mi piace Mi piace Mi piace Un mostro che però canta e balla No non ci provare Non ci provare Che cosa ti danno queste cose? No queste sono solo Ah no Furtività e fascino Fascino Eh il fascino è importante Fascino è importante sì sì Ci mettiamo il bel pello Che dici? No qualcosa di carino dai Dai metti quello Dava due fascino Penso che serva qualcosa Al fascino Qui Ok A chi dobbiamo affascinare? A nostra mamma Guarda Dai Oh c'è Pim Hai visto come Che carino Come sculetta Ed è proprio felice E lei dice sì bravo Bravo Adesso per imparare a colpire Ci sta insegnando anche a difenderci Spim Hai visto? Hai visto? Colpo era Ma che colpo è? Era un colpo segreto ninja Mi sembra ancora un po' scarso E questa è la carica Di testa Ha già capito che è un cinghiale La carica è esattamente come un cinghiale Uh è tempo di ballare È tempo di ballare Oh yeah Oh yeah Oh sì Torniamo seri per favore Finalmente Finalmente Te ne sei accorto Prima di emigrare Io direi che ci andiamo a prendere i frammenti in tutta la zona Perché non voglio perdere neanche un frammento E credo che in questo sei d'accordo Ok vado un attimo in bagno Torno subito Mi raccomando stai attenta che non ci attacchi nessuno Ok Ok sì controllo io Perfetto Ok ragazzi è arrivato il mio momento Questi prima hanno osato attaccarci Adesso gli spaccherò la faccia Ne approfitterà che non c'è Steph Dai Dai che li picchiamo Li picchiamo Cosa stai facendo? Stai attaccato da solo Cosa stai facendo? Stai attaccato da solo Stai attaccato a fare guerra Ti sto convertendo Ti sto convertendo Però hai creato delle ostilità E bisogna sterminare le ostilità Ma scusa hanno iniziato loro Hanno iniziato loro a guardarci male Io ho solo Sì ma Ho solo capito Ho finito il lavoro È proprio la parte difficile del pacifico Perdonare Chi fa certe cose No Hanno fatto guardarci male Gli ho spaccato la faccia Ecco cos'è successo Ok li abbiamo sterminati C'era un pezzo lì Non te lo dimenticare Sì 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 Lo so lo so Bravo bravo Ok Non esistono più Guarda Sono davvero arrabbiato Non ti perdonerò mai per questa cosa Però vabbè È successo ormai Non si può fare nulla Mi dispiace per te Non funziona così Guarda Il più forte vince sempre In questo caso io Hai rovinato la pace e l'amore Adesso mi ricorderò per sempre Di questa uccisione Di questo sterminio di massa Mi sentirò per sempre Una brutta persona È stato bellissimo E poi soprattutto Hai portato nella cattiva via Anche il nostro povero alleato Che era così bellino e innocuo E certo Lui ha fatto la maggior parte del lavoro È stato bravissimo È stato davvero bravissimo Sono molto fiera del nostro alleato Vergognati Beh ragazzi Vi piace così Se vi piace Asciateci un like E se è la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao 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 ciao